Scusate un attimo, Allora, eccomi. Non sarebbe proprio tanto una spatola, però vabbè. Se ci riesco. Se ci riesco perché a me ci provo sempre a farli. Però non mi vengono proprio tanto bene, ecco, diciamo tanto bene. Forse dovremmo mettere altra colla, oppure se sono rimaste senza colla per fare gli altri video, dai, me la caverò. Insomma, vabbè, diciamo, mo meschiamo, mescoliamo, speriamo che ci viene. Forse ragazzi mettiamo un po' di soluzione un goccettino senza esagerare, perché poi se magari non ci viene, no? Comunque ragazzi sto pensando, quindi sta avvenendo, meno male perché diciamo, cioè non diciamo, ho sprecato tutta la colla trasparente. Devo dire la verità, già di colla trasparente ce n'avevo poca, non è che già l'avevo usata per un altro slime che ancora non avevo creato il mio canale, poi però ho deciso di crearlo. L'ho creato e niente, faccio, insomma, creo questi video con voi. Spero che vi piacciono, perché comunque provate a creare un canale e poi mi dite se è difficile. Certo, difficile occhio, ma no, certo sicuro quello, però addensare lo slime, vedete? Mi raccomando, non addensarlo col Tixan, cioè sì, gli altri lo addensano pure col Tixan, no? Però devo dire la verità, che io quando faccio il slime ho provato a comunque addensarlo con detersivi, però cioè non avevo il Dixon, quindi al posto del Dixon ho usato un altro tipo di detersivo, insomma. Guarda che difficile. Poi mi raccomando, scusate, non l'ho detto all'inizio del canale, mettete fuori spollicioni proprio, tutti like,
e iscrivetevi. Poi c'è una campanella, cliccatela e iscrivetevi al mio canale e attivate la campanella e tutto quanto, mi raccomando ragazzi. E poi scrivetemi alcune ricette, scrivetemi altri video che volete che io faccia, tipo altri video, insomma, di slime, di come li faccio, consigliatemeli, che magari con le vostre ricette mi aiutate tanto. Credo che è difficilissimo ad pensare. Però io lo devo pensare, vedete? Non è liquido come pensate, perché poi se avete ragione forse ne devo mettere un po', però poi diventa liquido. Poi io ho paura che diventi liquido perché poi se diventa liquido non va bene. Poi non ho messo tanto di colla, volevo mettere anche questa, però poi ho detto vabbè, lo faccio trasparente. Giusto, potrei mettere anche un po' di burro talco, però non mi va perché poi non so, ho paura di rovinarlo. Quindi sta avvenendo, quello sì, quello sta avvenendo. Però non si addensa, non capisco. Ma guardate, perché se io ne metto tanto poi capite ragazzi, io poi se ne metto tanto ho paura che non viene. Comunque sto facendo questi video per provare comunque mo io provo a mettere un po' di burro d'acqua per vedere se comunque il burro d'acqua un po' mi aiuta a pensarlo. Pure se non è che se mi viene poi è l'ultima cosa che facciamo ragazzi, se mi viene mettiamo un altro poco schiuma barba così almeno viene più morbido. Io mi sono appiccicato un dito, vabbè non fa niente perché io ho paura di capito? Ho molta paura ho molta paura di appiccicarmi le dita, perché tanto già me la sono appiccicata, non è che vabbè ragazzi,
Comunque, alla fine sto facendo con le mani, eh. Schifo. Per ora, guardate, vi faccio vedere. Sta venendo. Però il problema è che, mo vi faccio vedere.